Ehi, Holtan! Holtan! Credo che non ci sia nessuno! Si, entra senza permesso. Cazzo! Scusi. Il cartello dice chiuso. Sì, ma vogliamo fare un po' di benzina. E vogliamo anche chiedere delle indicazioni. Sì, stiamo cercando... come si chiama? Tillerman Road. Ne ho visti parecchi andare e venire. Io vivo qui dalla guerra. Quale guerra? Sai benissimo quale guerra. Non sarà quella delle uniformi blu contro le uniformi grigie? Mi manchi di rispetto? Come lei con la mia amica. La puttana. Come ha detto? Abbiamo benzina a sufficienza. Per arrivarci, sì. Tornare indietro sono affari vostri.